Con una prova di grande carattere il Monforte Valle del Mela supera anche la Valdinisi, squadra tra le più in forma del campionato e reduce da 4 successi consecutivi, e grazie alla doppietta dello scatenato Roberto Assenzio centra la quinta vittoria nelle ultime 6 gare giocate e il sesto risultato utile di fila che proietta i neroverdi di Salvo Cambria in piena zona playoff. La formazione di casa sbriga la pratica Valdinisi già nel primo tempo, provandoci subito prima con Arico che di testa viene fermato in angolo dalla difesa biancorossa e poi con Isgroil cui sinistro trova la pronta risposta di Cacciola. Ospiti che rispondono al 26esimo con il destro ravvicinato di Savoca che costringe Campanella agli straordinari, ma al 32esimo il Monforte passa quando Assenzio raccoglie il cross di Laquidara e di testa anticipa Cacciola spianando ai suoi la strada verso la vittoria. Per Assenzio si tratta della 6ª rete in campionato. Neroverdi che sfiorano anche il raddoppio al 42esimo con Isgroil il cui tiro volante non centra la porta per questioni di centimetri. Raddoppio che i locali trovano comunque un minuto più tardi quando l'arbitro concede loro calcio di rigore per un fallo di mano in aria e dal dischetto ancora Assenzio non sbaglia facendo così Monforte 2 Valdinisi 0 e per il classe 87 doppietta personale, la seconda consecutiva, terza in campionato e che gli vale come 7° sigillo personale. Nella ripresa la squadra di Cambria gestisce il doppio vantaggio e alla fine porta a casa la 6ª vittoria, terza casalinga in campionato e il punto numero 20 in classifica che proietta i neroverdi in 4ª posizione, mentre la Valdinisi che si ferma dopo 4 successi di fila rimane ferma a 16 punti. Sì, oggi diciamo che è stata l'ennesima grande prova di questi ragazzi che stanno macinando risultati su risultati e scalando posizioni in classifica. Oggi affrontavamo una squadra che veniva da 4 vittorie consecutive, quindi questo la diceva lunga di una squadra in salute e che stava viaggiando a gonfie vele. Oggi purtroppo vedi, questa è la dimostrazione che questa squadra non erano brocchi prima e non sono diventati fenomeni oggi. Lo dimostra il fatto che abbiamo iniziato con 3 2005 e 2 2004 e poi abbiamo concluso sempre con altri 2 juniores ancora in campo, visto le assenze chi per influenza o per altri tipi di infortuni. Però ripeto, noi dobbiamo viaggiare tranquilli e sereni come stiamo facendo adesso e senza guardare classifica, senza guardare niente e guardarci anche alle spalle per come eravamo prima, ed è questo che stiamo facendo con grande umiltà. Il merito è di questi ragazzi eccezionali, di questi ragazzi che hanno subito tante di quelle dicerie che ne ho sentite di cotte e di crude, ma stanno dimostrando il valore che hanno avuto negli anni passati e quello che stanno facendo oggi qua. Un merito va anche al mio staff, che sono delle persone che lavorano dietro le quinte, però se non fosse per loro neanche io potrei fare un lavoro settimanale come Dio comanda. Ma guarda, Salvatore Cambria ormai ha le spalle abbastanza larghe, ne sento di cotte e di crude, ormai faccio finta di nulla, hai detto benissimo tu, io vado avanti col lavoro settimanale, vado avanti lavorando in silenzio, in tranquillità, cercando di curare ogni mio particolare e fare stare bene questi ragazzi e farli divertire. Questa è la cosa che conta di più, poi quello che dicono gli altri non mi interessa perché fino ad oggi parla il mio curriculum, ho sempre risposto con i risultati e speriamo di continuare a farlo anche quest'anno.